Crocchette al formaggio, pronte in 15 minuti, facilissime. Ed io vi sfido a resistere. Ok, metti il latte in una pentola, aggiungi l'amido e mescola. Fai addensare a fuoco lento, aggiungi il formaggio, il parmigiano e mescola a fuoco dolce. I formaggi pian piano si scioglieranno e formeranno una bella pasta compatta, lascia un'ora in frigo. Dividi l'impasto in crocchettine, modellandole con le mani, e poi prima infarina, uovo e poi in pangrattato, friggi. Da gustare calde. Provale anche tu.